Io detesto le verdure, via! Una carota! Ehi, non lanciare le verdure! Maledetta! Non sai la mancanza di rispetto per il contadino che l'ha coltivata? Diavolo! Il water. Quando cago tiro lo sciacquone solo ogni tanto. Tiralo sempre! Mamma che puzza! Io faccio il bagno solamente quando mi pare. Devi farlo tutti i giorni! Già, puzzi da morire! Ma che problemi avete voi due? Gli umani sono davvero troppo sensibili. Hai ragione, vero, Gnacco?